Domenica 9 febbraio 2025 ci sono scommesse sicure nelle partite di oggi, lo scopriamo tra pochissimo. Oggi abbiamo una marea di partite da analizzare insieme, Liga Spagnola, Bundesliga, Ligue 1 e poi naturalmente Serie B e Serie A in Italia. Insomma, grandi partite oggi e scendiamo in campo anche noi. Rimanete fino alla fine del video perché alla fine vi svelerò le scommesse sicure del giorno. Io sono Velio e in questo video analizziamo e studiamo insieme le partite di oggi domenica 8 febbraio 2025, cercando perché no di scovare qualche opportunità per lavorare sull'exchange o sulle scommesse classiche. Prima di cominciare, la nostra sigla. Partiamo con la Bundesliga e partiamo con Holstein Kiel contro Bochum. Due squadre che hanno bisogno di punti, fanno davvero male sia l'Holstein Kiel in casa che il Bochum in trasferta. Pensate, il Bochum 0.10 la media dei punti ottenuti appunto dal Bochum nelle partite in trasferta. Non fa tantissimo meglio l'Holstein Kiel, appena 0.90 la media dei punti ottenuti dall'Holstein Kiel nelle partite in casa. Come dicevo, una partita in cui è necessario fare punti, per cui mi aspetto almeno 2 gol in questo incontro e mi aspetto il both team to score. Lipsia San Paoli. Lipsia fa bene in casa, 2 punti in media partita, fa discretamente bene anche il San Paoli per la sua dimensione, in trasferta 1.20 la media dei punti ottenuti dal San Paolo in trasferta. Qui però vedo favorito il Lipsia, che ha una squadra nel complesso sicuramente superiore al San Paoli e in casa secondo me farà vedere la superiorità tecnica, per cui Lipsia favorito e vedo almeno 2 gol in questo incontro. Ci trasferiamo in Francia, Lione-Reims. Il Lione col cambio allenatore deve cercare di cambiare marcia e questa è una buona possibilità per il Lione. Attenzione però alle carenze difensive del Lione e soprattutto le carenze difensive che ha dimostrato anche Fonseca, anche nella precedente esperienza al Milan. Vedo quindi una partita con almeno 3 gol e con il both team to score. Auxerre-Tolosa, l'Auxerre va abbastanza bene in casa, 1.90 la media dei punti ottenuti dall'Auxerre nelle partite in casa, il Tolosa invece 1.22 media dei punti ottenuti dal Tolosa nelle partite disputate in trasferta. Il Tolosa fa un po' più fatica dal punto di vista offensivo, 0.89 la media dei gol fatti dal Tolosa nelle partite in trasferta, mentre invece l'Auxerre ha un'ottima difesa nelle partite in casa, 0.80 è la media dei gol subiti. Vedo quindi leggermente favorito l'Auxerre, non mi aspetto tanti gol in questa partita. Strasburgo-Montpellier, il Montpellier ha davvero tante difficoltà nelle partite in trasferta, appena 0.33 la media dei punti ottenuti dal Montpellier nelle partite in trasferta, male in attacco 0.56 la media dei gol fatti dal Montpellier nelle partite in trasferta e male anche in difesa perché 2.33 la media dei gol subiti dal Montpellier nelle partite in trasferta. Vedo favorito lo Strasburgo che nelle partite casalinghe ha un buon rollino di marcia e mi aspetto almeno 2 gol in questa partita. Angers-Marsiglia, qui vedo il Marsiglia favorito perché in trasferta sta andando veramente bene, 2.40 la media dei punti ottenuti dal Marsiglia nelle partite in trasferta. Ottimo l'attacco del Marsiglia, 2.50 la media dei gol fatti, mentre invece subisce in media un gol a partita nelle partite in trasferta. Vedo quindi favorito il Marsiglia, ma mi aspetto una partita comunque con tanti gol, me ne aspetto almeno 3 e considerando le abitudini delle due squadre sia a segnare che difficilmente a mantenere un clean sheet, vedo anche possibile un both team to score. Ci trasferiamo in Spagna, Liga Spagnola, partiamo con Alavés Getafe, si gioca alle 14, vedo leggermente favorito l'Alavés, ma qui principalmente mi piace il mercato under perché sono due squadre con difficoltà in fase offensiva ma con una discreta difesa, quindi non mi aspetto più di 3 gol, mi aspetto una partita equilibrata con una leggera preferenza per l'Alavés. Valencia-Leganes, il Valencia ha bisogno di punti e deve sfruttare questa occasione casalinga per farne. Il Leganes ha delle difficoltà in trasferta soprattutto dal punto di vista offensivo, 0.91 la media dei gol fatti in trasferta dal Leganes. Vedo favorito il Valencia in questo match che deve necessariamente fare punti e mi aspetto almeno 2 gol in questa partita. Real Sociedad Espanyol si gioca alle 18:30, qui vedo favorita la Real Sociedad sfruttando il fatto che l'Espanyol in trasferta è un totale disastro, 0.20 la media dei punti ottenuti dall'Espanyol nelle partite in trasferta.
problemi sicuramente sia in fase offensiva che in fase difensiva, 0,50 la media dei gol fatti dalle spagnole in casa e subiscono una media di 2 gol a partita. La Real Sociedad non ha un grande attacco, 0,91 la media dei gol fatti dalla Real Sociedad nelle partite in casa, ma ha una discreta difesa, 1,09 la media dei gol subiti, per cui mi aspetto la Real Sociedad favorita e mi aspetto almeno 2 gol da parte della Real Sociedad e mi piace Oyarzabal, gol o assist. E terminiamo la Liga Spagnola con Siviglia-Barcellona, si gioca alle 21. Il Siviglia ha ottenuto la maggior parte dei suoi punti nelle partite casalinghe, 1,64 la media dei punti ottenuti dal Siviglia nelle partite in casa, buona difesa, 0,91 la media dei gol subiti nelle partite casalinghe dal Siviglia, male invece l'attacco perché 0,91 è anche la media dei gol fatti dal Siviglia nelle partite in casa. Mi aspetto un Siviglia arcigno che cercherà di contrastare le offensive del Barcellona, non mi aspetto tanti gol in questa partita, quindi preferisco orientarmi nei mercati under. Se siete arrivati fino a questa parte del video, grazie, vi invito a iscrivervi al canale, mettete un like e un commento tattico, scrivete anche solo commento tattico va benissimo, oppure scrivetemi nei commenti i vostri pronostici delle partite di oggi, ma mi raccomando, per me è fondamentale iscrivetevi al canale, like e commento tattico, in modo tale che l'algoritmo di YouTube possa diffondere maggiormente i miei video a più persone, questo per me sarebbe molto importante. Grazie a chi si sta iscrivendo. Torniamo in Italia e partiamo dalla Serie B, partiamo con le partite delle 15, Cremonese sul Tirol, vedo leggermente favorita la Cremonese, ma non mi aspetto una partita con tanti gol, quindi valuto anche la possibilità di muovermi nei mercati under. Reggiana-Cesena, qui vedo la Reggiana favorita, il Cesena ha tante difficoltà in trasferta, 0,67 la media dei punti ottenuti fuori casa dal Cesena, difficoltà sia in fase offensiva che in fase difensiva. Il Cesena segna appena un gol in media nelle partite in trasferta e subisce 1,67 in media gol nelle partite sempre in trasferta. La Reggiana in casa non brilla in fase offensiva, 1,08 la media dei gol fatti dalla Reggiana nelle partite in casa, buona difesa invece 1,08 media dei gol subiti dalla Reggiana in casa. Vedo favorita la Reggiana, non mi aspetto anche qui una goleada, ma penso che la Reggiana potrà portarsi a casa questa partita. Spezia-Palermo, qui vedo lo Spezia favorito perché il Palermo sta avendo qualche difficoltà in trasferta, appena un punto in media partita per il Palermo nelle partite fuori casa. Lo Spezia invece in casa va veramente forte, 2,45 la media dei punti ottenuti dagli spezzini nelle partite casalinghe, ottima difesa, 0,64 la media dei gol subiti dallo Spezia e ottimo attacco perché lo Spezia segna in media 2 gol a partita in casa. Vedo quindi lo Spezia favorito, mi aspetto almeno 3 gol in questo incontro, attenzione alla possibilità di both team to score perché il Palermo può avere le qualità per mettere in difficoltà questo Spezia. E concludiamo con Juve Stabia Bari, partita secondo me equilibrata, due squadre che non segnano tanto e non subiscono tanti gol, la naturale conseguenza è pensare di rivolgermi ai mercati under, naturalmente valutando live la partita e l'andamento del match. E terminiamo con la nostra amata Serie A partendo dalla partita delle 12:30 Venezia-Roma. Attenzione, partita non scontata per la Roma perché abbiamo detto anche nelle precedenti puntate che la Roma fa fatica in trasferta e il Venezia in casa può dare qualche noia ai capitolini. Io non mi sbilancerei sulla possibile vittoria della Roma, che naturalmente può assolutamente vincere questa partita. Mi piace più orientarmi verso un mercato dei gol. Penso che in questa partita avremo almeno 2 gol e penso che potremo avere anche il both team to score. Cagliari-Parma, io in questa partita vedo il Cagliari leggermente favorito perché il Parma non mi sta piacendo tantissimo nelle ultime uscite e questa potrebbe essere una partita veramente importante soprattutto per il Cagliari che gioca in casa e quindi può avvalersi del supporto del proprio pubblico. Nonostante si tratti di due squadre che fanno un po' fatica a livello offensivo, fanno circa entrambe le squadre un gol a partita, vedo il Cagliari leggermente favorito e mi aspetto almeno 2 gol in questo match. Lazio-Monza, Monza in caduta libera, la naturale conseguenza è pensare alla Lazio favorita in questo match. Mi aspetto almeno 3 gol, ma non sottovaluterei il both team to score perché la Lazio ha 1,45 come media dei gol subiti nelle partite in casa, quindi tipicamente a qualche momento di distrazione il Monza potrebbe sfruttarlo. Vedo comunque Lazio favorita, almeno 3 gol nel match e non disdegno il both team to score. Lecce-Bologna, partita molto importante per i pugliesi, a caccia di punti, salvezza.
Il Bologna sta andando veramente bene nelle ultime partite, sta dimostrando di avere un bel gioco, ma attenzione perché il Bologna in difesa sta mostrando qualche carenza. Sta a 1,64 la media dei gol subiti dal Bologna nelle partite fuori casa. Il Lecce potrebbe approfittarne, per cui mi aspetto una partita con almeno 2 gol e mi aspetto anche possibile il both team to score. E chiudiamo la Serie A con Napoli-Udinese. Vedo il Napoli favorito, Napoli in gran forma, soprattutto nelle partite casalinghe, 2,45 la media dei punti ottenuti dal Napoli nelle partite in casa. L'Udinese invece ha 1,09 come media punti ottenuti nelle partite in trasferta. Ottima la difesa del Napoli, 0,64 la media dei gol subiti dal Napoli nelle partite in casa. L'Udinese invece ha 1,73 come media dei gol subiti. Vedo quindi favorito il Napoli, mi aspetto almeno 2 gol dalla squadra partenopea e mi aspetto un gol o un assist da David Neres. E anche oggi abbiamo terminato lo studio delle partite più importanti del giorno. Rispondiamo alla domanda che ha aperto il video: ci sono scommesse sicure nelle partite di oggi? La risposta è no, non ci sono scommesse sicure. Mi raccomando ragazzi, scommettete con la testa, scommettete responsabilmente. L'obiettivo di questo video è fornirvi quante più informazioni possibili per analizzare le partite a 360 gradi, andando a valutare anche degli aspetti statistici che possono essere rilevanti ai fini dell'analisi completa delle partite. Mi raccomando, iscrivetevi al canale, grazie a chi si sta iscrivendo, mettete un like se il video vi è piaciuto e scrivetemi nei commenti i vostri pronostici sia sulle partite Serie A che sulle partite Serie B e anche sulle altre partite se volete, e noi ci vediamo domani.